che fai tu luna incel di me che fai silenziosa luna sorgi la sera e vai contemplando i deserti indi ti posi ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni calli ancor non prendi a schivo ancor sei vaga di mirar queste valli somiglia alla tua vita la vita del pastore sorge in sul primo albore muove la greggia oltre per il campo e vede greggi fontane ed erpe poi stanco si riposa in sulla sera altro mai non ispera dimmi o luna a che vale al pastor la sua vita la vostra vita a voi dimmi ove tende questo vagarmio breve il tuo corso immortale vecchiere bianco infermo mezzo vestito e scalzo con gravissimo fascio in sulle spalle per montagna e per valle per sassi acuti ed alta rena e fratte al vento alla tempesta e quando avvampa l'ora e quando poi gela corre via corre anela varca torrenti e stagni cade risorge e più e più s'affretta senza posa o ristoro lacero sanguinoso infin che arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto abisso orrido immenso ovei precipitando il tutto oblia vergine luna tale è la vita mortale nasce l'uomo a fatica ed è rischio di morte in nascimento prova pena e tormento per prima cosa in sul principio stesso la madre e il genitore il prende a consolar dell'esser nato poi che crescendo viene l'uno e l'altro il sostiene e via pur sempre con atti e con parole studia e si fargli core e consolarlo consolarlo dell'umano stato altro ufficio più grato non si fa dai parenti alla loro prole ma perché dare al sole perché reggere in vita chi poi di quella consolar convenga se la vita è sventura se la vita è sventura perché da noi si dura intatta luna tale è lo stato mortale ma tu mortal non sei e forse del mio dir poco di cale pur tu solinga eterna peregrina che si pensosa sei tu forse intendi questo viver terreno il patir nostro il sospirar che sia che sia questo morir questo supremo scolorar del sembiante e perir della terra e verir meno ad ogni usata amante compagnia e tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattin della sera del tacito infinito andar del tempo tu sai tu certo a qual suo dolce amore rida la primavera a chi giovi l'ardore e che procacci il verno con i suoi ghiacci mille cose sai tu mille discopri che son celate al semplice pastore spesso quando io ti miro star così muta in sul deserto piano che in suo giro lontano al cielo confina ovver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano a mano e quando miro in ciel arder le stelle dico fra me pensando ma che tante facelle che fa l'aria infinita e quel profondo infinito seren che vuol dire questa solitudine immensa e Dio che sono così me coragiono e della stanza smisurata e superba e dell'innumerabile famiglia poi di tanto adoprar di tanti moti d'ogni celeste ogni terrena cosa girando senza posa per tornare sempre laddove son mosse uso alcuno alcun frutto indovinar non so ma tu per certo giovinetta immortal conosci il tutto questo io conosco e sento che degli eterni giri che dell'essere mio frale qualche bene o contento avrà foss' altri a me la vita è male o greggia mia che posi o te peata che la miseria tua credo non sai quanta invidia ti porto non sol perché d'affanno quasi libera vai con ogni stento ogni danno ogni estremo timor subito scordi ma più perché giammai t'edio non provi quando tu siedi all'ombra sovra l'erbe tu sei quieta e contenta e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato e io pur seggo sovra l'erba all'ombra e un fastidio mi ingombra la mente ed uno spron quasi mi punge sicché sedendo più che mai son lunge da trovar pace o loco e pur nulla pramo e non ho fino a qui cagion di pianto quel che tu godo o quanto non so già dir ma fortunata sei ed io godo ancor poco o grecia mia ne di ciò sol milagno se tu parlar sapessi io chiederei dimmi perché giacendo a bellagio ozioso s'appaga ogni animale messi o giaccio in riposo il tedio assale forse s'avessi olale da volar sulle nubi e noverar le stelle ad una ad una o come il tuono errar di gioco in gioco più felice sarei dolce mia greccia più felice sarei candida luna o forse erra dal vero mirando all'altrui sorte il mio pensiero forse in qual forma in quale stato che sia dentro covile o cuna è funesto a chi nasce il di natale o o o o o o o o Grazie a tutti